Giulia De Lellis ed Ignazio Moser hanno fatto pace. I due ex protagonisti della seconda edizione del Grande Fratello VIP, durante il loro percorso all'interno della casa più spiata d'Italia, avevano legato moltissimo. Una volta fuori, alcune incomprensioni hanno fatto vacillare la loro amicizia, tanto da costringere l'esperta in tendenze a defollower sui social il fidanzato di Cecilia Rodriguez. Per quanto motivo Giulia aveva preso le distanze dall'ex ciclista? La verità era presto arrivata tramite le pagine del settimanale Nuovo TV che a tal proposito scriveva: "I ben informati dicono che Andrea Damante e Ignazio Moser siano particolarmente complici quando escono per divertirsi". Per le male lingue, Damante potrebbe portare il fidanzatissimo Moser sulla cattiva strada. Così la De Lellis, per marcare le distanze e avvertire Cecilia, ha deciso di tagliare i rapporti con Ignazio. La De Lellis avrebbe saputo di parole poco carine sul suo conto pronunciate da Moser. Giulia De Lellis e Ignazio Moser hanno fatto pace, ecco cosa era successo. Dopo lo scoop di Nuovo TV, anche Giulia De Lellis aveva confermato il litigio con Ignazio Moser, tramite una diretta su Instagram infatti, aveva confermato di non parlare più con lui. "Non parlo più con Ignazio perché si è comportato male con me. Ma non dico il motivo per rispetto, perché io sono una bella persona. Io lo credevo un amico, un fratello e ci sono stata molto male. Idem per Sonia, perché si è comportata molto male nei miei riguardi. Sono due persone che ho deciso di non avere più nella mia vita, perché non mi portavano più nulla di positivo, ma anzi". Proprio dopo le esternazioni di Giulia, il buon Moser aveva risposto ad una domanda dei follower: "Vuoi bene a Giulia De Lellis?". La sua risposta non lasciava alcun dubbio: "Io sì, non ho mai smesso di volergliene". In queste ore, Ignazio Moser ha condiviso uno scatto tramite le stories, proprio in compagnia di Giulia De Lellis e l'ha scritta: "La mia sorellina. Pace è stata fatta". Iscriviti per non perdere le novità, grazie per il like.